Ciao a tutti, siamo in partenza, io, la zia e Sofì, andiamo al mare, andiamo in Romagna mia, Romagna è il fiore. Dov'è la Sofì? Eh, aspetta, eccola qui la Sofì! Ciao! Ciao Cleo, il nostro cagnone, siamo pronti per il mare? Andiamo eh! Dove c'è il mare, anche a Milano c'è il mare, a Milano Marittima c'è il mare, quindi a Turano. Ciao ragazzi!